Sto finendo l'aria Ok, devo solo trattenere il respiro No, non funziona Bene, la loro tecnologia mi appartiene Ah, ora causerò molto dolore No, di nuovo no, no, no Mettete là di pisarmi Sono il tuo padrone E c'è un castiglio mio stivale Tuo cammino mori Preco di carne Che meravigliosa sofferenza Ahahahah Vi ci restare se da per tutto Oh, ma guarda Non ero mai stato qui, Primadora Oh, se il dottogasso fosse nato prima Sarebbe stato perfetto per il mio progetto Perfetto Mi tornerà utile Questo porrà fine alla loro gniuberia Non hanno mai completato la mia cabina nella cupola E perforò un'autopsia Da lontano Mi riempirò le tasche delle loro cederi Che gioia Che gioia Le carni frigeranno No Io ho funzionato Ora passiamo alla fase dodici Ho una lettura Ho una lettura Ci sono quasi Tu vi ho lasciato quel paio di sandali in più Raccoglierò le loro lacrime Non avrò pietà per loro Perché saranno morti Perfetto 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 Il vostro dolore Perfetto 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 Avviva Perfetto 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 Perfetto